Mi passi il giallo? Lo sto usando per i girasoli. A me serve per i campi di grano. Vabbè, tieni. Vuol dire che io ti pengerò il cielo con l'azzurro. Io ho un azzurro bellissimo, sai. E se vuoi te lo presto. Se ci aggiungi un po' di bianco diventa celeste. E se ci metti una punta di blu puoi fare la notte quando è piena di stelle. No, io volevo metterci il rosso per fare l'alba. Però il colore che c'è qui non esiste. Io non so neanche come si chiama. Neanch'io. Beh, qui è tutto così tranquillo. Qui non ci sono le guerre. Qui non si sente male. Però qui non ci sono neanche i colori della mia terra. E neanche la voce della mia mamma. Qui non si diventa grandi. Io volevo diventare un ingegnere. E io ero così brava sulle punte delle mie scarpette da ballo. La mia mamma diceva sempre Volerai come una piuma d'angelo E teatri più belli del mondo. Noi non diventeremo mai grandi. No. Sono i grandi che non ce l'hanno permesso. No. . . . . Grazie a tutti